La realtà non mi piace più La realtà è scadente Ma è mai possibile che questa città Non ti fanno in mente niente a raccontare E' stata bellissima Un gigante Insomma, schizzi, a dire qualcosa rischi A dire una cosa racconta Sì E di mail A dire una cosa racconta